Ragazzi sono troppo contento, vi posso portare un sacco di nuovi contenuti Perchè mi dici così? Perchè pensi che il mondo finirà presto? La soluzione è esclusivamente quella, grazie Queste uova sono stati deposti da Wink, sono ancora caldi, cosa succede? Cosa stai scendendo? Cuore da loro un po' della tua erba Eh no lo so, il leone Il leone E' l'elefante Tutto bene, quel che finisce bene, arrivederci Incesi Ed è qua qua Merchandise Do you like kawawa? Do you like kawawa? Stiamo dando giù pesantissimo Mamma mia ragazzi, quanta roba Tutto insieme po' Tutti i mevi sono stati scoperti Capisci cosa significa me me ma? Sei obsoleto adesso Paimo Fai quello che devi fare Io credo alla valuta di Dio Dice nelle sue testimonianze di avergli staccato le dita Di avergli staccato il naso Di avergli staccato le orecchie I denti Nei corridoi della stazione spaziale E guardo da un oblo I me me Momento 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 E guardo da un oblo